La perseguitava con minacce e offese fino ad arrivare ad aggredirla, un vero e proprio incubo per una ragazza di appena 17 anni, finito quando, su richiesta della Procura di Padova, per l'uomo, un cinquantenne di Battaglia Terme, si sono aperte le porte del carcere. Gli episodi erano iniziati mesi fa. Ogni volta che la diciassettenne incrociava l'uomo, per lei erano insulti, anche quando era in compagnia di qualcuno. Inutili tentativi della famiglia di parlare con lui e tentare di far finire la cosa. Per questo il padre della ragazza aveva presentato una querela alle forze dell'ordine. Non domo, l'uomo a metà maggio non aveva esitato a picchiare la ragazza con un martello, colpendola alla spalla e costringendola a ricorrere alle cure del pronto soccorso. Dichiarato dai periti capace di intendere e di volere, per il cinquantenne, che sostenuto davanti ai giudici di non aver fatto nulla, si sono aperte le porte del carcere con le accuse di lesioni personali, minacce, tentate percosse e detenzione abusiva di armi.